Dal 25 dicembre il circo più amato da chi sa scegliere il meglio, un circo a 5 stelle, più magico che mai, il vero grande, colossale ed insuperabile American Circus. E quest'anno American Circus, it's magic. Trascorri le tue feste con noi e rendile ancora più grandi, uniche e magiche. Anche Weekend Dance ama American Circus. Dal 25 dicembre ti aspettiamo al Magic World, tangenziale di Napoli, uscita Licola, info e prenotazioni 348-333-7686. Dal 25 dicembre American Circus, it's magic.